BAM! Io sono Jaser nei panni di Batman del 66 e questo è Aspasto con Bazzi Ospite speciale Johnny Cos'è che la buccia gialla scrive? Non lo so Tu sai che giallo? Io scrivo quella banana La banana, io scrivo quella banana Ancora? Già lei fa buccia massima eh Allora la cosa nemica sta qua, noi siamo qui Dobbiamo raggirare questa zona Adesso se puoi attaccare l'interno Abbiamo capito il piano? Siamo Sbagliato, non è roba Mannaggia Stai registrando o vuoi? Ti faccio una domanda per il Yamaha Mission È un quiz nerd, quindi ti rispondi bene Una domanda vera o falsa? Va bene vinci un casino di soldi Tu sei un mezzo basco ma... L'unico originale Allora Mi allontano 5 minuti da casa e mi combinano sta roba Ma dov'è la mia batta vera? Che fino a patta? Che cosa t'hanno fatto? Joker nella saga morte della famiglia Anche quelli sono un po' precedenti Si fa togliere la faccia da Allortit Vero o falso? Eh, Hello Kitty Hello Kitty No, Hello Kitty non va bene Vero o falso? Da casa si può chiamare? Ci sta Roby da casa, posso chiamarlo? 50 e basta 50 e 50? Eh, scegline una Eh, ok Vero o falso? Faccio il quale, elimino uno e tengo l'altro Oh, vero o falso? Sare il tuo... E' falso Falso, bravissimo Come il tuo spazio Falso Però è ganso Il tuo spazio Eh, cazzo E' bozio, non ce va Ahhhh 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 Senza di vento non saresti mai esistito Guarda, guarda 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 Guarda, faccio farlo con Basman adesso E' inferiore E' inferiore Ma lo fa lui Ahahahah Tu vuoi Ma perché? Non hai farlo dare Se volete No, quello Io Lo sapevo Funziona sempre Questo tuo bea Ma era facile Ciao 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 Uuuuh I One Direction Che One Direction Eh, non sei I One Direction Ma che One Direction Adesso non mi interessa Cosa c'è? Qui sono due tonnellate e sta su un'altra 3 3 Una casa Un bell'albero Sì Sì Fante una foto Fante una foto E' un animale Un animale Un animale Un animale Due tonnellate E' una bomba Sì, grandissimo! Mi prenderò come studio di Robin Adesso andrò a dar il gioco Ma Non c'è il gioco Ma mio Dio, mi hanno gabbato No Eh ma era aperto Qua è ciò che l'hai scappato Non si scherza con la giustizia